Fra tutte le opere letterarie che oggi siamo tornati a tenere una rilevanza pesante, per via che trattano il dramma di malattie infettive, come pure il sentimento atroce e paura che l'essere umano può tenere uno per nato, e che spesso diventa pure odio e violenza uno contro nato. C'è sta un'opera, un romanzo autobiografico, che per me è particolarmente interessante, perché passa confine della finzione e facendo nascere così una situazione pirandelliana. E dopo chi legge, è inevitabile che uno si pone a magari una domanda fondamentale. Qual è la realtà più vera? E cioè quella che è più probabile che per raggiungere essere più vera è necessario rispetto all'altro. Un romanzo che mi sto riferendo è O padiglione del riposo e Camilo José Cela, che ha ricevuto il premio Nobel per la letteratura nel 1989. Cela si trova in un sanatorio Hoyo del Manzanares, a dove rimanette per curare un'infezione di polmone fra il 1931 e il 1932. Questa storia di Cela conta suoni e sofferenze e paure di malati di tubercolosi e di come chi sta affrontando l'ansia e tormenta una sopravvivenza precaria. A tua morte è una possibilità che per i malati non potesse essere più vera. Il romanzo esce a Spezzuno 1944, ma un poco tempo dopo, un dottore in un sanatorio vero e uno che mai volette far sapere il nome suo e che si firmava semplicemente AMS, scrivette a Cela cercando lo piacere di non pubblicare più il libro, perché se la mandava così o mira che AMS. E gli etnico vero che stavano seguendo la storia di Padiglione del riposo si erano immedesimati a così assai in dei personaggi di finzione che a certi si erano fatti pigliare panico, che erano loro i prossimi destinati a morire, perché a così stavi scritto nel tuo libro. A conclusione fu che Cela non volette stare sempre a richiesta di romire che AMS. O Padiglione del riposo si continuava a pubblicare e a leggere, e anzi Cela rende la nota che a comparette in tale edizione a previsto il romanzo si è abbastanza scucciato a parte romire che dei malati pure, che questi non servono a frusciare essere pellicola comune, perché o malato rolette 37 in telechia, che le rolette 103 è un'ombra che va scomparendo, o malato 14 in suono, che loro 50 eroi in essere inventate e che il loro numero 11 è unimmaginato solamente.